e uso quest'altra per le medio-basse. Chiudo. Vieni un po' più vicino a me, per favore. Chiudo. Chiudo. Giro. Occipite, perché io mi tengo a lui. Qui chi lavora è la mia testa, perché è questa che sta tenendo la leva. Le mie mani non fanno niente, se lui ha gli addominali troppo forti me lo porto fuori, lascia. Entro, me lo chiudo, mi aggrappo, rastro.